A volte è troppo buio nella notte Nascondere le cose più belle E a volte poi non ci si rende conto Se quanto i nostri sogni siano veri Non fa niente anche se non torni Se non mi riconosci Se non hai visto tutto Ti voglio dire Che in ogni singolo respiro porterò con me La voglia di essere più forte davanti a te E se che avranno voce di te Anna Tatangelo in concerto a Resuttano Venerdì 15 settembre alle ore 22 Nel piazzale Giovanni Paolo II Il concerto è organizzato dall'amministrazione comunale di Resuttano Guidata dal sindaco Rosario Carapezza In onore della festa patronale della Dolorata I cui festeggiamenti religiosi si concluderanno venerdì 15 La cantante di Sora è diventata nota al grande pubblico Grazie alla vittoria del Festival di Sanremo 2002 Nella sezione Giovani con il brano Doppiamente Fragili E ad oggi risulta la più giovane vincitrice del festival Avendolo vindo a soli 15 anni La Tatangelo vanda 8 partecipazioni al Festival di Sanremo E 3 al Summer Festival Vendendo oltre un milione di copie in tutto il mondo E negli anni è divenuta anche un volto molto apprezzato della televisione Tra i suoi successi ci sono Ragazza di Periferia Essere una donna Libera Doppiamente Fragili Il mio amico E inafferrabile In tutti i posti in cui tu vogli amare Ti verrò a cercare Ti verrò a cercare Ti verrò a cercare E se cadranno gocce di sudore dalla fronte E quando non ti basterà settembre per dimenticare Allora ti verrò a cercare Ti verrò a cercare In tutti i posti in cui tu vogli amare Ti verrò a cercare